L'uomo ricco d'astuzie raccontami, o musa, che a lungo errò dopo che ebbe distrutto la rocca sacra di Troia. Di molti uomini le città vide e conobbe la mente, molti dolori patì il cuore sul mare, lottando per la sua vita e per il ritorno dei suoi. E noi, manovrati i palanchi a uno, lungo la nave stavamo seduti. Il vento e il pilota la dirigevano. Per tutto il giorno correva sul mare e furono tese le vele. Poi calò il sole e s'oscuravano tutte le vie. E ai confini arrivò dell'oceano corrente profonda. E un cane, sdraiato là, rizzò muse e orecchie. Argo, il cane del costante Odisseo, che un giorno lo nutrì di sua mano, prima che per Ilio Sacra partisse. Là giaceva il cane Argo, pieno di zecche. E allora, come sentì vicino Odisseo, mosse la coda, abbassò le due orecchie, ma non poté correre incontro al padrone. Sul promontorio, seduto, lo scorse. Mai gli occhi erano asciutti di lacrime, ma consumavano la vita soave, sospirando il ritorno, perché non gli piaceva la ninfa. Certo, la notte dormiva sempre, per forza, nella cupa spelonca, nolente, vicino a lei che voleva. Ma il giorno, seduto sopra le rocce e la riva, con lacrime gemiti e pene il cuore straziandosi, al mare mai stanco guardava, lasciando scorrere lacrime. E gli rispose Odisseo, costante, glorioso. Non sono un dio, no. Perché mi assomiglio agli eterni? Il Davvero? padre tuo sono, per cui singhiozzando soffrì tanti dolori per le violenze dei principi. Così dicendo, baciò il figlio, e per le guance il pianto a terra scorreva.